Ciao a tutti e bentornati sul mio canale, oppure benvenuti se questa è la prima lezione che guardate qui sul mio canale. Oggi riprendiamo a parlare di quei verbi che sembrano simili, ma che in realtà sono un po' diversi. Nel video di oggi mettiamo a confronto i verbi noleggiare e affittare. Prima di cominciare però, voglio dirvi che nella descrizione del video qui sotto troverete il link alla playlist a cui potrete recuperare tutte le lezioni precedenti relative a questo argomento. Allora, iniziamo. I verbi affittare e noleggiare hanno in realtà lo stesso significato, cioè significano dare oppure prendere qualcosa in uso per un periodo di tempo, che può essere breve oppure lungo, a qualcuno dietro pagamento. Questo perché noleggiare significa dare a noleggio, ma anche prendere a noleggio. Stessa cosa per affittare. Affittare significa sia dare in affitto che prendere in affitto. Quindi poi si capirà il significato preciso in base al contesto. Ma se questi due verbi hanno lo stesso significato, qual è la differenza? La differenza sta proprio in quel qualcosa che noi diamo o prendiamo a noleggio oppure diamo o prendiamo in affitto. Solitamente il verbo noleggiare si usa con gli oggetti, quindi tutte quelle cose che possono essere spostate. Possiamo noleggiare un'auto, possiamo noleggiare una bicicletta, possiamo noleggiare un monopattino, possiamo noleggiare un film, un DVD, possiamo noleggiare un completo per una festa, eccetera, eccetera. Di norma il noleggio è breve, per brevi periodi di tempo. Il verbo affittare invece si usa con gli immobili, cioè quei luoghi come per esempio le case, gli appartamenti, una stanza in un appartamento, un ufficio, un locale, uno spazio da adibire ad attività commerciale, eccetera. Di norma gli affitti possono essere brevi, se pensiamo ad una stanza, possiamo anche affittare una stanza per una sola notte, per esempio, ma questi affitti possono anche essere per periodi più lunghi, per esempio affittare un appartamento per viverci. I contratti di affitto possono essere di 4, 8 anni, eccetera, che poi si rinnovano ovviamente. Quindi questa è la differenza sostanziale tra questi due verbi, va bene? Quindi l'azione che comunicano è ovviamente la stessa, ma cambia l'oggetto su cui ricade l'azione. Spero che questo video vi sia utile. Se avete delle domande lasciatele nei commenti qui sotto e mi raccomando, se vi siete persi altri video relativi a questo argomento, quindi in cui ho spiegato altre coppie di verbi, andate a dare un'occhiata alla playlist. Grazie mille per aver guardato questa lezione e noi ci vediamo nella prossima. A presto, ciao!